Ciao, sono Guglielmo Miriello, bar manager del Cereso 7 di Milano, ristorante e rooftop bar, dove potrete godere di un buon drink bordo piscina e lasciarvi incantare dal suggestivo skyline milanese. Ecco a voi Extraordinaire Misuari. Il Misuari nasce dalla tradizione giapponese di bere distillati tagliati con acqua e in questo caso esaltiamo tutti i nostri ingredienti con la straordinaria e iconica acqua perriere e qui bolle conferiranno a questo cocktail un vero e proprio tocco di classe.